La guerra aveva portato morte, distruzione e paura. Eravamo tutto il giorno alla ricerca di qualcosa da mangiare e così nessuno si accorgeva che una piccola parte del mio tempo era dedicata ad un appuntamento speciale. Oh, ero così innamorata che a volte non mi accorgevo neanche che avevo fame. Ci incontravamo ogni giorno alle 5 in punto, sempre al solito posto, sotto quello che poi è diventato il nostro albero. Alberto un giorno scalfì sulla corteccia un cuore con le nostre iniziali e poi mi fece una promessa. Disse che appena fosse finita la guerra mi avrebbe sposata. Quello è stato il giorno più bello della mia vita. Ma l'amore no, l'amore mio non può disperdersi nel vento con le rose, tanta forte che non cederà, non sfiorirà. Io lo veglierò, io lo difenderò da tutte quelle insidie velenose che vorrebbero strapparlo al cuor, povero amor. Forse te ne andrai, d'altre donne le carezze cercherai, ahimè. E se tornerai, già sferita ogni bellezza troverai in me. Ma l'amore no, l'amore mio non può dissolversi con l'oro dei capelli, finché io viva sarà vivo in me solo per te. Dimenticar le mie parole, bimba, tu non sai cos'è l'amor. È una cosa bella più del sole, più del sole d'accalò. I libri di storia a volte mentono, o meglio, non dicono poi proprio tutto. La storia la facciamo noi. Ogni singola persona ne ha una. Ma la nostra era davvero speciale. I genitori di Anna non la lasciavano mai sola. Erano ebrei. Beh, a quei tempi non si capiva più nulla. E poi di giorno c'erano i bombardamenti, di notte passava la ronda e quindi pur di vederci ci improvvisavamo attorno. Ogni domenica pomeriggio ci incontravamo alla stazione. Io avevo rimediato qualche indumento militare e ogni volta fingevo di partire per il fronte. Era diventato un gioco per noi. D'altronde, quello era l'unico modo per scambiarci un sacco di baci senza dare troppo nell'occhio. E funzionava alla perfezione. E così passarono 8 settimane. Ciò che ti dirà il mio cuore non lo devi mai scordare tu. Spend all your time waiting for that second chance. Break that would make it okay. There's always some reason to feel not good enough, and it's hard at the end of the day. I need some distraction. Oh, beautiful release. Memories seep from my veins. Let me be empty. Oh.
ma le favole non esistono. A volte la vita è così fragile che a spezzarla basta un soffio di vento. Non dimenticherò mai quel giorno. Il momento della partenza, quella vera, arrivò troppo in fretta. Le feci una promessa, le giurai che sarei ritornato e poi ci saremmo sposati. Finalmente la guerra finì ed io avevo mantenuto la mia promessa. Ero tornato.
mi dissero che la sua famiglia era stata deportata nel campo di concentramento di Auschwitz. Gli ebrei di cittadinanza italiana seguiranno i loro confronti una politica di separazione. Alla fine il mondo dovrà forse stupirsi più della nostra generosità che del nostro rigore, a meno che i nemici d'oltre frontiera e quelli dell'interno e soprattutto loro improvvisati e inattesi amici che da troppe cattedre li difendono, non ci costringono a mutare la civiltà. Non lo so quanti anni sono passati, so soltanto che non ho mai smesso di cercarla. Thank you.